Cosa fanno? Mezz'ora no? 35, 35. Non c'è l'ora, non c'è l'ora. Non scappare, non scappare! Tira che non fisti a non ti fermare! Non scappare, non scappare, non scappare! Non scappare, non scappare! Sì! Scusa, si si, se no vai di là. Scusa, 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 si, se no vai di là. Si, se no vai di là. Scusa, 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 si, se no vai di là. Vieni, vieni, Saracino, non camminare. Vieni, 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 vieni. dai vieni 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 dentro dai su un passo su un passo su un passo andiamo aiuta aiuta alza fuori centrale andiamo dai buca vieni Marco vieni piano piano guadrini controlla pronto Berin pronto andiamo tene un passo andiamo dai Demis dai Demis dai Demis vai però su quella vieni dai dai vicino dai mezzo vedi bravo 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 Kiko alzati alzati su questo in mezzo bene dai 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 steli steli stan steli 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 Vieni, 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 vieni. Pronti, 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 pronti tutti. Ehi, corri! Stai difendendo, stai difendendo. Oh, diamo. Un pelino, madone! Stai butta dentro! Vieni, vieni dentro, vieni dentro, vieni, vieni, vieni. Stai, vieni, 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 vieni. Vieni, vieni, vieni. Stai, vieni, vieni, vieni. Vella, ragiona, ragiona. Veloce devi andare, velloce devi andare. Bravo Marco, ottimo. Stai, vieni, ragiona. Stai, vieni dentro. Stai, vai adesso Sara. Vieni dentro, vieni dentro, vieni, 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 vai, a posto, a ordinato. Vieni, vieni, porta, porta, va bene, vai su veloce! Vieni dentro, per il! Bravo Alma! Vieni Alma! Vieni Alma! Dai! Dai Alma, dai Alma! Vieni Alma! Guarda sempre la palla! Passati, c'è spazio! Giovanni! Guarda sempre la palla! Dai! Dai Uvesi! Vieni! Vieni, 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 vieni! Vieni, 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 vieni! Dai su controllo, vai, vai! su controllo fatti lungo vallati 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 vai lungo vai lungo dai vicino solo dai buona dai buona no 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 prendiamo davanti alla palla vai vai giù sulla palla davanti alla palla occhino occhino giù le maniche vai bene ma non vai sali sali oh solo semplice dai sali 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 oh devi giocarla cosa l'ho dato io devo buttarla e di che è buttarla dai accompagna cucola accompagna accompagna scogli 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 bravissimo bravo così piace ancora due tocchi uno uno dai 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 cazzo dietro dietro sopra sopra sono dai stenditi vado dai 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 largo dai dai largo l'e verso vieni si fai scaprele pronto per in me g dai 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 Nettiti bene Kikko, abbiamo paranoide, abbiamo loro Dai Diego, veloce cambia, veloce Sali, andiamo, Alma sali Portano su di Palma Ube, Ube Forza questa palma, forza, accompagna Pronto Ale? Pronto eh? Vai! Vieni, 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 vieni in aiuto, vieni in aiuto, prendi l'aiuto subito Prendi l'aiuto, prendi l'aiuto Cristian, lo guardi, vedere cosa fa, lo aiuti Aiuto, aiuto, Sara, Sara, lo lasciando da solo Alzati, partecipa, stai attivo Dai, lei, lei Guarda dentro, guarda dentro Bravo, gladi, bravo Bopo Oh, Kikko, non devo guardare solo il pallone Fai attenzione Dai, dai, vero, no Dai, capri Solo Kikko, arriva Spero, vieni, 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 uno, due Dai Dai, ma in mezzo Dai, ma in mezzo Solo, solo Stringi, stringi dentro, forse il pallone è troppo basso Vieni, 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 corcia in avanza, corcia Andiamo, dai Vieni, si controlla, vieni, vieni Non farlo ribalzare Dai, Sara, vieni, vai Dai Semplice Semplice Uno, due Semplice Bravissimo Uno, due Uno, due Solo Solo Si Parti, parti Vieni, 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 vieni Attenzione Stretto Otto Vieni, vieni, dai, perla, davanti Ancora Bravi Kikko, in fondo della linea è toccata a voi Dai Dai, dai, stiamo Allargati Allargati, madrone, allargati Uomo Dai, dai, cazzi Semplice Semplice E tu Porca miseria Ube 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 Allora Lo 선 Gia, da, ei Vieni, inserate Allargli U problemi Attenzione vicino giovanni ammè ammè saltare con loro bravo Andrea aiuta subito è questo che lo guardano a quelli che lo guardano vieni vieni Alma piano scivola la squadra scivola anche tu dai una mano collabora qua bravo Vladi in linea dai in linea su su dai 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 vieni vieni dai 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 su su che si fa alzare un po' gatti dai dai corcia corcia dai dai allargati messaging dai su dai fuori dai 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 lì non scappare dove vai con quella porca miseria non ne prendi a mezza così dai pela dai io voglio vai però pela dai un po' di più dai Sara aiuta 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 dai gatti non andare da solo e abbassati pronto uscire Andrea prendi il campo Moreno allargati non perde il campo leggi che non succede leggi che non succede è la tua da uscire dai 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 pronto dai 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 gira girati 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 andiamo dai guadagno a po' di metri dai guadagno a metri dai aiuta gatti a gatti grattro due dietro due guadagno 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 Stai al limite fra i due! Così! Guarda dietro! Veloce! Veloce! Di lati! Giovanni! Dai dai lì! Aiuta! Aiutalo! Viva veloce! Vieni! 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 Saracino! Vieni! Luvio! Vai di là! Manca luce! Vieni un passo! Vieni! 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 Dai! Guadagnamento! Guadagnamento! Non è l'intropela! Vieni! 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 interlocutorio anche zichi in mezzo scusa sali sali scorcia scorcia un po' più dentro del campo 1-2 1-2 si stai largo vai vai Lele vai Lele vai Lele vai Lele vai Lele vai Lele mandagna a metri vai solo calma non troppo pela pela solo vai Sara vai Sara vai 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 porca miseria va bene va bene passa per qui che ti sembra fai va bene va bene passa per qui che ti sembra fai vai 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 hai fuori ma da dietro Fua testa mi girati girati oggi non c'è hai detto la linea e scendi che viene il corbaia non perde il campo non perde il campo su, su, maffi che rivale alzati alzati Anna alzati Anna vieni fuori vieni fuori nello spazio abbiamo bisogno di te dai Nick girati girati guarda cosa succede Alma vieni al mo vieni in aiuto per ogni aiuto che paura hai Dio mio Gio Gio porca miseria andiamo di là veloce solo vieni fatti vedere Anna bisogna bisogna Kiko si da bravo Luce bravo Luce Luce veloce su, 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 su andiamo vai in mezzo Anna che non c'è gioca Kiko veloce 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 fai un controllo e la giochi sta su di palma sta su linea davanti la linea Alma vieni Alma vieni Alma vieni Alma veloce vieni vieni qua vieni giudalo stai a guardare mettetele in posizione via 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 veloce mettersi pozzo limite titolo grazie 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 ma perché la butti via a caso bravo bravissimo gioca gioca non tenerla toccagliela bene bravo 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 oh la conquisto e la giochi non può entrare pallacino no a me rimasta lì vieni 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 dai catti leggi che la sta dando lì bravo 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 scappare bravo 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 dai vai dai dai spazio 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 cammini Saratino cammini cammini dietro uomo Metti la giù e prendi l'aiuto. Dai, dai, dai. Dai, dai, dai. Veloce, stai Marco. Aiuto, tela. Vieni Marco, vieni Marco. Esci, non fatti saltare. Esci, non fatti saltare. Puro testa. Sali. Andiamo. Alma, guardo Alma. Vieni Alma, sali, sali. Dai, dai. Dai, dai, dai. Dai, dai. Dai, dai. Corciati, corciati. Dai, dentro, dentro. Vieni la balza. Si, si, si. Arbitro! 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 Era già là! Quanto d'ora che è in aria? Quanto d'ora che è in aria? Arbitro! No! Arbitro! Arbitro! Era un quarto d'ora che era! Ma come fai? C'era già là! Era già là! Ma cosa c'è? Ma è già fuori gioco, già sulla prima giocata! Veloci! Veloci! Vemagli in aria, ha fatto il cross! No, come tocca a lui, è fuori gioco! Fai il cross! Lui in aria, è già fuori gioco, appena parte la palla! Appena parte la palla è fuori gioco! Ma cosa come crede? Però ha sbagliato! Ha sbagliato! Dai, dai, basta! Arbitro! Era fuori gioco, allora! Alta! Stai silenzio tu! Non devi parlare! Silenzio! Dai! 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 Dai, dai, dai! Dai largo Alma! andiamo su sali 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 vieni vieni uno due vado veloce su bravo vai dai vieni ancora alza vieni a fare il play allargati dai dai vamo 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 spazio fatti vedere vai in mezzo si che buona stiamo vamo vado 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 Stai qua! Di palma! Vieni! Di palma! Tutto dietro prima! Tutto dietro prima! O dopo! Cazzo! Che miseria! Tutto dovremmo andrata solo! Solo! Stringi! Aiuta Ube! Cazzo! Cazzo! Corri! Conteggi! Andiamo in mezzo se riusciamo! Stringi! Ube! ma smettere di andare sempre vai tu dentro fai un controllo e vai verso la porta porca miseria dai media dai vieno vieno Veloce, andiamo, andiamo su, andiamo! Dai! Allargati veloce! Vincino, Ale, vicino, Ale! Ale, cazzo di lui! Chico! Vieni, Anna, roba tua, deve arrivare a testa, Palle, in avanti! Vieni, Cazzo, vieni! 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 Luvio! 1-2! Bravissimo! Alza, per là! Alza! Dai, dai, mette! Dai! Difendi! Vieni, veni! Dai, veni! Dai, venno! Dai! Dai, venno! Io volto! Vieni, venno! Vieni, venno! Ok. Non puoi impagliare sul passaggio, mio! Mio! Grazie. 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 Staccati uno. Grazie. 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 la pasta ce l'avete di acqua mister ce l'avete l'acqua va bene grazie pollo michael tanto lo so comunicati il gelato se sta male il palco il gelato è venuto in casa ce l'ho? ce l'ho? non l'ho? ok dai vedi l'aiuto appena vieni vieni lele allargati allargati bravo luce vieni dentro eh Giovanni aspettiamo passiamo passare anche qualche passaggio tra te e Alma prima di fare questa cosa qua cerchiamo gli spazi ho fatto un controllo chi ci mette l'ha preso ancora lui vai Chicco interlocutori su solo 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 manca il play dai dai in mezzo Chicco si ecco bravo dai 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 non scappare che fa la nostra vai vai Perino non tagli in mezzo Foglio più basso non si non ci mette buttare la sua la sua pensa la sua pensa dico vai dai dai lasciala accorcia semplice vai in mezzo accorcia in mezzo bravo non è posto girati vieni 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 a saltare stacca gli altri coprono dai dai Luca anche dentro Kiko alza alza dietro vai dentro posso vai dentro aiuta vieni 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 a vieni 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 vai in mezzo Bozzo si Luce vai ce la fai Bozzo si Luce vieni Marco Marco uno due bravo Bozzo bravo va bene tirati vai schiavo aiuta vengo Kiko solo bravo Kiko vieni vieni bravo bravo ancora di prima ce l'hai io di passaggio Marco Marco dai Marco vai vicino adesso di lui dai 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 staccati staccati prima Giovanni vieni dentro Marco piano piano sali guarda di giro guarda di giro guarda di giro su solo vai in mezzo picco veloce su largo largo andiamo spazio vieni comanda vieni Marco bravo Ciccia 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 ciccia bravo Ciccia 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 ciccia